24 ore su 24. Le notizie corrono più veloci sul web. News del mercato finanziario? Digita www.industriaefinanza.com, il primo quotidiano economico del Nord Italia. Notizie sul Veneto? www.lacronacadelveneto.com, e per Verona c'è www.lacronacadiverona.com. Guarda le ultime news sulle web TV di TG Italia, TV Veneto e tvverona.com. Collegati con il mondo. Connettiti con Industria e Finanza, la cronaca del Veneto e la cronacadiverona.com. Sul web l'informazione è in tempo reale. Positivo il bilancio dell'edizione 2011 di Luxury Yacht, il salone internazionale del lusso che si è chiuso alla Fiera di Verona dopo un'intensa 4 giorni dedicata all'eccellenza declinata trasversalmente nei più diversi settori merceologici. Nonostante il diffuso clima di preoccupazione, l'afflusso dei visitatori è stato soddisfacente. È stato un pubblico molto eterogeneo, quello del salone composto da amanti e potenziali acquirenti del luxury, ma anche da appassionati sedotti dalla bellezza e dall'eleganza dei prodotti e dai saperi artigianali espressi da molti degli espositori in mostra. Soddisfatto del risultato, il presidente di Veneto Exhibition Andrea Miglioranzi, inorgoglito in particolar modo dalla qualità degli espositori, quest'anno 170. Nonostante infatti la leggera flessione numerica rispetto alla scorsa edizione, erano presenti anche marchi italiani che fanno capo spesso a piccole e medie imprese, capaci di incarnare l'eccellenza assoluta del Made in Italy nel campo del lusso. Una bella stangata in arrivo per tutte le famiglie venete che posseggono un'abitazione. Dal prossimo gennaio, infatti, 1,5 milioni di proprietari veneti di prima casa si troveranno a pagare 158 euro in più all'anno al netto della rivalutazione delle vendite catastali. In attesa del ricalcolo del valore degli immobili da parte del governo, la CGIA di Mestre avverte che il gettito destinato ai comuni con la reintroduzione della nuova ICI, ribattezzata Imposta Municipale Unica, sarà come minimo di 238 milioni di euro. Con la probabile reintroduzione dell'ICI sulla prima casa, che allo stato attuale dovrebbe confluire insieme all'IRPEF sugli immobili della nuova IMU, ha spiegato il segretario della CGIA Giuseppe Bortolussi, stimiamo che i veneti saranno chiamati a versare ai propri sindaci fino a 355 euro in più ogni anno. Clamoroso successo di pubblico per l'edizione 2011 di Job Orienta, il salone nazionale sull'orientamento alla scuola, la formazione e il lavoro, chiuso alla Fiera di Verona. Oltre 53.000 i visitatori, pari di un più 15% rispetto al 2010, a conferma di come la manifestazione sia ormai un appuntamento imperdibile non solo per addetti ai lavori, ma anche per quanti si avvicinano per la prima volta al mondo del lavoro o non hanno ancora individuato il proprio percorso scolastico. Tantissimi i giovani che nei 3 giorni dell'evento hanno potuto raccogliere informazioni utili sull'attuale panorama dell'offerta formativa. Una situazione davvero pesante è quella in cui si trovano migliaia di pescatori veneti, costretti da una disposizione comunitaria ad operare entro le 3 miglia dalla costa. Una direttiva che rischia di mettere in ginocchio uno dei settori più floridi dell'economia veneta, in quanto l'Alto Adriatico, che fino ad Ancona fatica a superare i 30 metri di profondità, ha caratteristiche del tutto diverse dalle acque oceaniche o mediterranee. Prosegue il sostegno al settore dell'assessore regionale Franco Manzato, in collaborazione con gli altri assessori dell'Alto Adriatico. Gli operatori hanno rinnovato la richiesta di poter derogare al regolamento comunitario per il Mediterraneo, rivendicando l'esigenza di tornare alla pesca tradizionale. I carabinieri del nucleo radiomobile di Valdagno venerdì hanno avuto una nottata impegnativa e sono stati costretti ad intervenire quasi contemporaneamente su più fronti per scongiurare diversi tentativi di furto. Il primo si è verificato presso la stazione ferroviaria di Montebello, dove hanno tratto in arresto un giovane nigeriano che aveva forzato, mandando in frantumi, la vetrata di una delle porte di accesso ai locali della stazione. Il secondo intervento, poco dopo, è stato effettuato presso una ditta di Valdagno per scongiurare il furto di un grosso quantitativo di bobine in rame. In questa circostanza i militari sono riusciti a fermare ed arrestare 2 dei 3 componenti della banda. Un piano per liberarsi dalla moneta unica, tedeschi pronti alla fuga. Per i falchi della Germania è meglio abbandonare i paesi dalle mani bucate al loro destino che accettare la prigionia economica degli Eurobond. Tutti i particolari su industria e finanza.
24 ore su 24. Le notizie corrono più veloci sul web. News del mercato finanziario? Digita www.industriaefinanza.com, il primo quotidiano economico del Nord Italia. Notizie sul Veneto? www.lacronacadelveneto.com, e per Verona c'è www.lacronacadiverona.com. Guarda le ultime news sulle web TV di TG Italia, TV Veneto e tvverona.com. Collegati con il mondo. Connettiti con Industria e Finanza, la cronaca del Veneto e la cronacadiverona.com. Sul web l'informazione è in tempo reale.